E ora andiamo insieme a scoprire quali libri ha preparato per noi Silvia Mazzetti. Iniziamo parlando di un libro importante a partire dal titolo. Questa è Scintille, una serie di anime vagabonde del giornalista Gad Lerner. La parola scintille è la traduzione approssimativa della parola ebraica Gilgul, che significa appunto vagabondaggio di anime. Gad Lerner racconta al lettore la sua vita, compie un viaggio nel suo mondo, che però corrisponde al mondo di tutti, il Novecento e il nuovo millennio, il tormentato 2000. E quindi è un misto questo libro tra biografia e reportage. Lui compie un viaggio attraverso le scintille personali della sua vita, eppure anche un viaggio nel mondo contemporaneo minato dalla crisi dei nazionalismi. E quindi la storia sua corrisponde alla storia di ognuno di noi. Questa è Scintille, una serie di anime vagabonde di Gad Lerner. Il prossimo libro di cui parliamo e che vi consiglio vivamente è Venuto al mondo di Margaret Mazzantini. È un libro definito dai lettori emozionante, poetico, commovente, più di 500 pagine, eppure vi assicuro che quando lo aprirete non vorrete più fermarvi. Vorrete leggerlo tutto d'infiato, anche perché il finale vi lascerà veramente sorpresi. Il lettore è trascinato in una storia molto particolare, in un mondo crudele e violento, un mondo di guerra. A cui si affianca però il mondo dell'amore, della speranza, dell'amicizia e anche il tema della maternità. La protagonista si chiama Gemma, ha 50 anni ed è una romana, che ha avuto una storia d'amore con un fotografo, Diego, da cui nascerà Pietro. Questo bambino che però all'inizio non arriverà molto velocemente, quindi sarà una maternità desiderata e anche molto difficile. Il finale vi stupirà. Vi assicuro che è un libro favoloso. Questo è Venuto al mondo di Margaret Mazzantini. Dedichiamoci anche ai bambini parlando di questo libro, che fu scritto nel 1943 da Antoine de Saint-Exupéry, fu tradotto in più di 180 lingue e ha venduto oltre 50 milioni di copie. Sto parlando proprio del Piccolo Principe, il libro che ha sempre un posto riservato negli scaffali di qualsiasi libreria. Un capolavoro, il cui protagonista è appunto il Piccolo Principe. Un libro universale, perché i messaggi che veicola sono universali. Vita, amore e amicizia. Il protagonista è appunto questo Piccolo Principe che vive su un pianeta piccolissimo da cui è possibile vedere anche più di un tramonto al giorno. Il Piccolo Principe farà un po' di viaggi e visiterà anche la Terra. È impossibile non farsi ammaliare dalle sue parole, quindi lo consiglio a tutti, piccoli e grandi. Il Piccolo Principe. Anche per questa puntata è tutto, vi do appuntamento all'anno prossimo con le nuove puntate di Cattoliche dintorni. Di nuovo buon Natale a tutti voi e alle vostre famiglie.